risposta è breve, precisa. Precisissima. Ecco, il nome per favore. Mi presento, Carlo Bonaccorso, sono militante del Comitato Giovanile Indipendentista. La mia domanda è sia ai Veneti che alla Napolitana. La situazione giovanile, qual è? Cioè i giovani come rispondono alle nostre rivendicazioni, alle nostre anche rivendicazioni? I giovani sono molto confusi onestamente perché questo tecnologia c'è stato, ha distrutto tutta la nostra, no? Però adesso lentamente stiamo recuperando, ci vuole tempo però lo stiamo recuperando. Noi adesso abbiamo diversi giovani che si stanno impegnando sul fronte della riscoperta della propria storia, dell'impegno per quanto riguarda l'impegno patriottico e siamo soddisfatti. Ripeto, è un lavoro lungo perché abbiamo avuto 150 anni di annientamento, questo è il problema di fondo, però alla fine lentamente lo stiamo recuperando, ecco, perché noi parliamo di un qualcosa che sembra in certi casi sembra qualcosa di extraterrestre, no? Ma dopo tu ti parli della propria storia quando nessuno sa qual è la propria storia, ti raccontano di Garibaldi e tutto il resto, ma della loro storia, della loro appartenenza fino adesso non c'era stato nessuno. E adesso, ripeto, noi di giovani, grazie a Dio, in questo momento qua non è che si mancino, stanno venendo avanti, però ripeto, è stato un lavoro molto duro perché adesso sono oltre 30 anni che stiamo lavorando su questo fronte qua e un po' alla volta i risultati si vedono, anche se lo sappiamo benissimo, c'è questa confusione generale che crea dei problemi, però alla fine i risultati sta vedendo.